Rise Veniamo dal cuore di Los Angeles Tranne la danza che ci tiene uniti, non possediamo nulla Ma che senso ha ammazzarvi tra di voi? È stato Tommy a inventare il battlezone Una sfida tra gang e non è altro che una gara di ballo Costi quel che costi, ce la faremo Rise, un film di David LaChapelle Grazie